Se decidessi io, cioè, se potessi scegliere, come faccio a spiegare, non si può. In realtà, bisogna viverla questa cosa, questa situazione. Mica ci passano tutti. Tu nasci in un posto X. Da ragazzino pensi pure che sia bello, il meglio che c'è. Fin quando un bel giorno ti rendi conto. Non è meglio manco per niente. Inizia a trovare lo schifo e non il suo aspetto. La gente, le strade, la puzza. Il mare. Certe volte odi pure quello. Ma come si fa ad odiare il mare? L'odi quando sembra il limite della tua vita. Il confine tra quello che puoi e quello che vorresti. Me lo ricordo bene, io il giorno in cui ho iniziato ad odiare la mia città. È stato quando un mio amico ci ha lasciato. Se n'è andato. Morto a vent'anni che manco aveva cominciato a vivere. E quel giorno mi sono detto, è tutto qua. Io ho deciso di rimuovere quel confine che... separa il mare dal cielo. Di far finta che non ci fosse proprio. E ho deciso di dare una svolta. La mia. E vaffanculo tutto. Allora... Allora...